cinghiali che attraversano un po poche bestie due, quattro, sei, due, sei, due, vai più vicino gente poche bestie no no non ci spariamo no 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 va bene dai vai di questo qua grosso che bello fai più vicino di qua a destra no! oh! vieni la piccola ai gai, guarda qui no! oh! vieni la piccola ai gai, guarda qui